5 eroi. C'è una squadra speciale al nostro servizio. 5 fantastici eroi. Il primo è attento e curioso. È per lui che è famoso il colore sanguigno della terra di certe isole antiche. Ci regala il rosa di rosa, l'abito scuro d'elegante velluto del cielo di notte. Piroette su punte d'una giovane donna dagli occhi di bosco. Il secondo è reattivo e vivace. Si nutre e ci sfama col suono dell'arpa e dell'oboe, col tonfo improvviso, col pianto affamato ed acuto di un roseo neonato, con la musica sacra che è il riso. Un altro tra i miei preferiti, impudico e pieno, è maestro di pelle, di mani. Ci insegna che il fuoco fa male alla carne, la corteccia è ruvida e calda, le braccia di un uomo sono come collina di terra compatta, e che il mondo è un bouquet di consistenze e forme a sé stanti. Un eroe più modesto eppure essenziale. È un bravo segugio, intuitivo e fedele. Il pane sfornato, le stalle tra i monti, profumo di lenzuola sgualcite d'amore. Pervade ed invade, rievocando una corsa tra balle di fieno, un'esotica cena. L'odore di madre, inconfondibile e sano. L'ultimo, ma solo di elenco, è conturbante e profondo. Corrompe il palato, il sorriso, la voglia, la gioia. Come dolce meringa, consola la lingua. Una salsa piccante dall'aroma speziato contagia la gola. Con il fresco e sincero sapore d'ortaggio cattura la bocca. All'ardore e pienezza del vino non fa resistenza. Lo stomaco tondo, gli occhi pesanti, il volto arrossato, la sua compiacenza.